Mela. Manzana. Mela. Manzana. Mela. Manzana. Mela. Manzana. Giardino. Jardin. Giardino. Jardin. giardino, jardin, insegnante, profesor, insegnante, profesor, insegnante, profesor, insegnante, profesor, formita, formiga, marka, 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 mark cerdo, maiale, cerdo, maiale, cerdo, maiale, cerdo, conservare, mantener, conservare, orso, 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 topo, raton, topo, raton, topo, raton, leone, leon leone leon leone leon leone leon mela manzana mela manzana giardino jardin giardino jardin insegnante profesor insegnante profesor formica hormiga formica hormiga muca vaca vaca maya maiale cerdo maiale cerdo conservare mantenere conservare mantenere orso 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 osso topo raton topo raton leone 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 leon gatto coniglio coniglio rana rana cavallo cavallo arrabbiato enojado arrabbiato arrabbiato cane perro cane perro orologio reloj orologio reloj orologio reloj porta puerta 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 aula salón de clases aula salón de clases Aula Salon de clases Volpe Zorro Volpe Zorro Gatto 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 Conillo Conejo Conillo Conejo Rana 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 Cavallo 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 Arrabbiato Enojado Arrabbiato Enojado Cane Perro Cane Perro Orolojo Reloj Orolojo Reloj Porta Puerta Porta Puerta Aula Salón de clases Aula Salón de clases Sedia Silla Sedia Silla Sedia Silla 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 Parimento Piso Parimento Piso Parimento Piso Parimento Piso Leccione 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 Libro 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 Amico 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 scrivania, escritorio, gesso, tiza, gesso, tiza, gesso, tiza, gesso, tiza, gesso, tiza, fiore, flor, fiore, flor, fiore, flor, corpo, cuerpo, corpo, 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 sedia, silla, sedia, silla, pavimento, piso, pavimento, piso, lezione, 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 libro, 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 amigo, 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 alumno, estudiante, alumno, estudiante, scrivania, scrittorio, scrivania, scrittorio, gesso, tiza, gesso, tiza, fiore, flor, fiore, flor, corpo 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 dito dedo Dito Dedo Dito Dedo Dito Dedo Braccio Brazo Braccio Brço Braccio Braccio Braco Mano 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 mano, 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 mano viso, cara, viso, cara, viso, cara oreggio oreggia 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 occhio Ojo Occhio Naso Nariz Naso Nariz Naso Nariz Naso Nariz Mucca Bocca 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 Piede Pie Piede Pie Piede Pie Piede Pie Collo Quello Collo Quello Collo Collo Quello Dito Dedo Dito Dedo Bracho Brazo Bracho Brazo Mano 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 Viso Cara Viso Cara Orecchio Oreja Orecchio Oreja Occhio Ojo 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 Naso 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 Cuello Cibo Comida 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 Cibo Comida Pollo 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 Pesce pez, pesce, pez, pesce, pez, pesce, pez, manzo, carne di vaca, manzo, carne di vaca, manzo, carne di vaca, pane, un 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 pane, huevo, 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 hue patata, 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 caramella, caramelo, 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 riso, arroz, Riso Arroz Riso Arroz Riso Arroz Zucchero Azúcar Zucchero Azúcar Zucchero Azúcar Azúcar Chivo Comida Cibo Comida Pollo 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 Pesce Pez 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 Manzo Carne de vaca Manzo Carne Carne Pane Un pan Pane Un pan Uovo Huevo Uovo Huevo Patata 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 Caramella Caramelo Caramela Caramelo Riso Riso Arroz Riso Arroz Zucchero Azúcar Zucchero Azúcar Marmellata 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 Mermelada Acqua Agua Acqua Agua Acqua Agua Acqua Agua L'arte Leche L'arte Leche L'arte Leche L'arte Leche Spiacente Lo Siento Spiacente Lo Siento Spiacente Lo Siento Spiacente Lo Siento Marrone Marron Marrone Marron Marrone Marron Marrone Marron conoscere. sa ber. conoscere. sa ber. conoscere. sa ber. conoscere. sa ber. vedere. ber. vedere. develop. vedere ber partire ir partire ir partire ir partire ir raccontare contar raccontare contar raccontare contar raccontare contar, bella, bonita, bella, bonita, bella, bonita, bella, bonita. marmellata, mermelada, marmellata, mermelada. acqua, agua, acqua, agua. latte, leche, latte, leche. spiacente, lo siento, spiacente, lo siento. marrone, marron, marrone, marron. conoscere, saber, conoscere, saber. vedere, ber, vedere, ber. partire, ir, partire, ir. raccontare, contar, raccontare, contar. bella, bonita, bella, bonita. ascoltare, escucha, escucha. Ascolta. Escuta. Ascolta. Escuta. Venire. Ben. Venire. Ben. Venire. Ben. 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 Ben aiuto dire decir autunno otoño autunno otoño sudersi sentar sudersi sentar sudersi sentar sudersi sentar chiamata llamada llamada chiamata llamada chiamata llamada guarda mira guarda mira guarda Mira. Guarda. Mira. Amaro. Amargo. Amaro. Amargo. Amaro. Amargo. Amaro. Amargo. Ascolta. Escucha. Ascolta. Escucha. Venire. Ven. Venire. Ven. Stare in piedi. Estar. Stare in piedi. Estar. Aiuto. Ayuda. Aiuto. Ayuda. Dire. Decir. Dire. Decir. Autunno. Otonio. Autunno. Otonio. Sedersi. Sentar. Sedersi. Sentar. Chiamata. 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 guarda, mira, guarda, mira amaro, amargo, amaro, amargo friggere, freir, friggere, freir, friggere, freir friggere, freir, rendere, hacer rendere, hacer, rendere, hacer rendere, hacer avere, tener, avere, tener avere, tener, avere tener, gamba, pierna, gamba, pierna gamba, pierna, gamba, pierna acquistare, comprar, acquistare comprar, acquistare comprar, acquistare comprar infornare ornear infornare ornear infornare ornear infornare, ornear, volere, querer, volere, querer, volere, querer, volere, querer, bollire, hervir, volere, hervir, volere, hervir, volere, hervir, correrе, correr, correr, yocare, jugar, giocare, jugar friggere, freir arrendere, hacer avere, tener gamba, pierna acquistare, comprar infornare, ornear volere, querer bollire, hervir correre, correr giocare, jugar giocare, jugar taglio, cortar taglio, cortar taglio, cortar taglio, cortar piangere, piangere, giorar piangere, giorar piangere, giorar saltare saltar saltare saltar saltar saltare saltar saltare saltar cantare canta cantare canta cantare. canta. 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 grazie. gracias. grazie. gracias. grazie. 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 indossare vestir aspettare espere aspettare espere aspettare espere catturare captura catturare cattura catturare cattura catturare cattura nuboloso, nublado danza taglio, cortar, taglio, cortar piangere, giorar, piangere, giorar saltare, saltar, saltare, saltar cantare, canta, cantare, canta grazie, grazias, grazie, grazias indossare, vestir, indossare, vestir aspettare, espere, aspettare, espere catturare, captura, capturare, captura nuvoloso, nublado, nuvoloso, nublado danza, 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 danza lavaggio, lavar, lavaggio, lavar lavaggio, lavar, lavaggio, lavar fermare, detener, fermare, detener fermare, detener, fermare, detener disegnare, dibuixar, disegnare, dibuixar disegnare, dibuixar, camminare camminar, camminare, camminar, that制 camminar, camminar, camminare, camminar camminar, notare, navar, notare, navar, notare, navar, notare, navar, dopo, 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 Abajo Tempo meteorologico Clima Tempo meteorologico Clima Tempo meteorologico Clima Morire. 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 Volare. Volar. Volare. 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 Lavaggio. Lavar. Lavaggio. Lavar. Fermare. Detener. Fermare. Detener. Disegnare. Dibujar. Disegnare. Dibujar. Camminare. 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 Notare. Navar. Notare. Navar. Dopo. Después. Dopo. Después. Giù. Abajo. Giù. Abajo. Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Clima. Morire. Morir. Morire. Morir. Volare. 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 Volar. Ziola. Purpura. Ziola. Purpura. Ziola. Purpura. Ziola. Purpura. Ziola. Purpura. di por di por presto temprano presto temprano presto temprano presto temprano corbata su afuera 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 sopra, hen, sopra, hen, sopra, hen, sopra, hen, piace, me gusta, piace, me gusta, vivir, vivere, vivire, vivere, vivire, vivire, molto, mui, molto, mui, freddo, frio, freddo, frio, freddo, frio, freddo, frio viola, purpura, viola, purpura di, por, di, por presto, temprano cravata, corbata, corbata su, afuera, su, afuera supra, en, supra, en piace, me gusta, piace, me gusta vivere, vivir, vivere, vivir molto, muy, molto, muy freddo, frio, freddo, frio grande, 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 asciutto, seco, asciutto, seco, asciutto, seco, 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 ctiano completo ctiano completo ctiano completo ctiano completo bene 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 ancora otra vez ancora otra vez ancora otra vez lieto alegre lieto alegre lieto alegre lieto alegre presente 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 sporco sucio sporco sucio sporco sucio sporco sucio sporco sucio piccolo pequeña piccolo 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 Piccolo, Pequeña, Veloce, Rapido, Veloce, Rapido, Veloce, Rapido, Veloce, Rapido, Grande, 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 Asciutto, seco, Asciutto, seco, Pieno, Completo, Pieno, Completo, Bene, Bueno, Bene, Bueno, Ancora, Otra Vez, Ancora, Otra Vez, Lieto, Alegre, Lieto, Alegre, Presente, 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 Sporco, Sucio, Sporco, Sucio, Piccolo, Pequeña, Piccolo, Pequeña, Veloce, Rapido, Veloce, Rapido, Male, Malo, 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 Solo, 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 adesso, ora, adesso, ora, adesso, ora, pulito, limpiar, pulito, limpiar, pulito, limpiar, pulito, limpiar, nel, en, nel, en, nel, en, triste, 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 dulce, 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 facile, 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 facile. facile corto alto Alto Male Solo Adesso Pulito Nel Nel Triste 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 Dulce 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 Facile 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 Facil Corto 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 Alto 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 Restare Permanecer Restare permanecer Restare restare, permanecer, restare, permanecer, difficile, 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 childe, joven, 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 mossa, movimiento, mossa, movimientos, movimento movimento lungo largo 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 lento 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 giallo amarillo giallo amarillo giallo amarillo giallo amarillo povero pobre povero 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 caldo caliente caldo caliente caldo caliente caldo caliente vecchio antiguo vecchio antiguo vecchio antiguo vecchio antiguo restare permanecer restare permanecer difficile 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 giovane joven giovane joven mozza movimento mozza movimento lungo largo lungo largo lento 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 giallo amarillo povero povere povero povere caldo caliente caldo caliente vecchio antiguo vecchio antiguo verde , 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 verde Grillo Gris Grillo Gris Grillo Gris Blu Azul Blu Azul Blu Azul Blu Azul Capra cabra, capra, cabra, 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 il tetto, pecio, il tetto, pecio, il tetto, pecio, elefante, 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 serpente, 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 serpiente, delfino, delfín, delfino, delfín, delfino, delfín, Delfino Delfin Hanatera Pato Hanatera Pato Hanatera Pato Hanatera Pato Verde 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 Nero Negro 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 Grillo Gris Grillo Gris Blu Azul Blu Azul Capra Cabra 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 Il petto Pecio Il petto Pecio Elefante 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 Serpente Serpiente Serpente Serpiente Delfino Delfin Delfino Delfin Hanatra Pato Hanatra Pato Bagnato Mojado Bagnato Mojado Bagnato Mojado Bajo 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 Basso Bajo Spalla Hombro Spalla Hombro Spalla Spalla Hombro Spalla Hombro Dente Diente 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 diente, ginocchio, rodiglia, ginocchio, rodiglia, ginocchio, rodiglia, gomito, coro, gomito, coro, gomito, coro, dito del piede, dedo del pie, dito del piede, dedo del pie, collice, pulgar, collice, pulgar, collice, pulgar, collice, pulgar, indietro, attras, indietro, atrás, indietro, atrás, indietro, atrás, estómago, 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 bañato, mojado, bañato, mojado, basso, bajo, basso, bajo, spalla, ombro, spalla, ombro, dente, diente, dente, diente, ginocchio, rodiglia, ginocchio, rodiglia, ginocchio, rodiglia, gomito, codo, gomito, codo, dito del piede, dedo del pie, dito del piede, dedo del pie, pollice, pollice, pulgar, pollice, pulgar, indietro, atrás, indietro, atrás, Stomago Dentista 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 Enfermera Enfermera Infermera Enfermera Infermera Enfermera Infermera Enfermera Pompiere Bombero Pompiere Bombero Pompiere Pompiere Bombero partenza riore fondo partenza riore fondo partenza riore fondo partenza riore fondo Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Famiglia. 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 nonno, abuelo. Abuela, nonna. Abuela, nonna. abuela, nonna, abuela, madre, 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 padre, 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 padre. padre padre dentista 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 infermiera infermera infermiera infermera pompiere bombero pompiere bombero parte inferiore fondo parte inferiore fondo lavoro trabajo lavoro trabajo famiglia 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 nonno abuelo nonno abuelo nonna abuela nonna abuela madre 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 padre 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 padre,... tia figlio figlio figlia nipote sovrina nipote sovrina nipote sovrina nipote sovrina tachino quaderno tachino quaderno tachino quaderno borsa bolso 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 tijeras bolso tijeras forbici tijeras forbici tijeras forbici tijeras matita lapis matita lapis matita lapis matita lapis gomma gomma per cancellare borrador gomma per cancellare borrador gomma per cancellare borrador gomma gomma per cancellare borrador zio tio zio tio tia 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 figlio hijo filho hijo figlia hija figlia hija nipote nipote sobrina nipote sobrina tacchino quaderno tacchino quaderno borsa bolso borsa bolso forbici tijeras forbici tijeras matita lapis matita lapis gomma per cancellare borrador gomma per cancellare borrador righello regla righello regla righello regla regla righello regla colla pegamento colla pegamento colla estos prima colazione desayuno prima colazione desayuno prima colazione desayuno prima colazione pranzo Almuerzo, pranzo, cena, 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 cena Cucina Cosina Cucina Cosina Cucina Cosina Piatto Plato Piatto Plato Piatto Piatto Plato Forchetta Tenedor Forchetta Tenedor Forchetta Tenedor Forchetta Tenedor Coltello Cucillo Coltello Cucillo Coltello Cucillo Coltello Cucillo Verdura Vegetal Verdura Vegetal Verdura Vegetal Verdura Vegetal Righello Regla Righello Regla Colla Colla Pegamento Colla Pegamento Prima colazione Desayuno Prima colazione Desayuno Pranzo Almuerzo Almuerzo Pranzo Almuerzo Almuerzo Cena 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 Cucina Cocina Cucina Cosina Piatto Plato Piatto Plato Forchetta Tenedor Tenedor Forchetta Tenedor Coltello Cucillo Coltello Cucillo Verdura Verdura Vegetal Verdura Vegetal Pepe Pimienta Pepe Pimienta Pepe Pimienta Pepe Pimienta Mayale Cerdo Maiale Cerdo Maiale Cerdo Maiale Cerdo Sandwich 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 Abiti Ropa Abiti Ropa Abiti Ropa Abiti Ropa Cappello Sombrero Cappello Sombrero Cappello Sombrero Cappello Sombrero Stivali Botas Stivali Botas Stivali Botas Stivali Botas Gonna Falda Gonna Falda Gonna Falda Gonna Giacca Ciacchetta Giacca Ciacchetta Giacca Ciacchetta Giacca Ciacchetta Camicia Camisa Camisa Camicia Camicia Camisa Camicia Camisa Pantaloni Pantalones Pantaloni Pantalones Pantaloni Pantalones Pepe Pimienta Pepe Pimienta Maiale Cerdo Maiale Cervo Cervo Sandwich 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 Abiti Ropa Abiti Ropa Sabộc Cappello Camario Sombrero Cappello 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 деревo Big Cappello sacca giacca camicia pantaloni costoso costoso calcio futbol calcio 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 futbol calcio futbol bicicletta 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 Talla volo, voleibol. Pallavolo. Volleyball. Pallavolo. Volleyball. Punto. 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 Chiedere. Pedir. Chiedere. Pedir. Leggere. Ler. Leggere. Ler. Provare. Tratar. Provare. Tratar. Cucinare. Cucinar. Cocinar. Cucinare. Cocinar. Capire. Entender. Capire. Entender. Capire. Entender. Capire. Entender. Capire. Entender. costoso, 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 costoso calcio, futbol, calcio, futbol bicicletta, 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 bicicletta pallavolo, voleibol, pallavolo, voleibol punto, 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 punto chiedere, pedir, chiedere, pedir leggere, leer, leggere, leer provare, tratar, provare, tratar cucinare, cocinar, cucinare, cocinar capire, entender, capire, entender scrivi, escribir, scrivi, escribir scrivi, escribir, scrivi, escribir pensare, pensar, pensar, pensar pensare, pensar, pensare, pensar parlare, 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 hablar parlare, parlare. squillare anillo squillare anillo riempire llenare riempire llenare riempire llenare riempire llenare l'ode alabanza l'ode alabanza l'ode alabanza l'ode alabanza arrivo llegar, arrivo, llegar, arrivo, llegar, arrivo, llegar, modificare, cambio, modificare, cambio, modificare, cambio, bere, beber, bere, beber, insegnare, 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 scrivi, escribir, scrivi, escribir, pensare, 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 parlare, hablar, parlare, hablar, squillare, anillo, squillare, anillo, riempire, llenar, riempire, llenar, lode, alabanza, lode, alabanza, arrivo, llegar, arrivo, llegar, modificare, cambio, modificare, cambio, bere, beber, bere, beber, bere, beber, insegnare, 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 contare bisogno bisogno dare dare risposta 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 apprendere imparare apprendere imparare apprendere imparare apprender finire terminar finire terminar finire mangiare comer mangiare comer mangiare comer riposo descanso riposo descanso riposo descanso riposo descanso pagare Paga Estudia Estudiar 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 Estudiar, studia, estudiar. Contare, contar, contar, contar. Bisugno, necesitar, bisugno, necesitar. Dare, dar, dare, dar. Resposta, responder, risposta, responder. Imparare, aprender, imparare, aprender. Finire, terminar, finire, terminar. Mangiare, comer, mangiare, comer. Riposo, descanso, riposo, descanso. Pagare, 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 pagare. Estudia, estudiar, estudia, estudiar. Uso, utilizar, uso. Utilizar, uso. Utilizar, uso. Utilizar. Tritare. Picar. Tritare. Picar. Tritare. Picar. Tritare. Picar. Ottenere Trova Encontrar Trova Encontrar Trova Encontrar Trova Encontrar Interruttore Cambiar Interruttore Cambiar Interruttore Cambiar Interruttore Cambiar Crescere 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 Crecer. Dipingere. Pintar. Dipingere. Pintar. Dipingere. Pintar. Dipingere. Pintar. Prendere. Tomar. Prendere. Tomar. Prendere. Tomar. Speranza. Esperanza. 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 sorriso, sorridere, sonreir Sorriso, sorridere, sonreir, sorriso, sorridere, sonreir, sorriso, sorridere, sonreir. Uso, utilizzare, uso, utilizzare. Tritare, picar, tritare. Picar, ottenere, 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 ottener. Trova, incontrar, trova, incontrar. Interruttore, cambiare, interruttore, cambiare. Crescere, crecer, crescere, crecer. Dipingere, pintar. Dipingere, pintar. Prendere, tomar. Tomar, prendere, tomar. Esperanza, esperanza. Esperanza, esperanza. Esperanza. Giro, turno. Giro, spingere. Empujar. Spingere, spingere. Empujar, spingere. Empujar. Seguire. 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 Preoccupazione. Dormire. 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 Odiar. Odio. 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 scusa excusa scusa excusa scusa excusa scusa Excuse. Sognare. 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 Vendere. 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 VENDER PRENDER E IMPRÉSTITO PEDIR PRESTADO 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 TURNO GIRO TURNO GIRO Spingere, Empujar, Spingere, Empujar, Seguire, Seguir, Seguire, Seguir. Preoccupazione, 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 Preoccupazione. Dormire, Dormir, Dormire, Dormir. Odiare, Odio, Odiare, Odio. Scusa, Excusa, Scusa, Excusa. Sognare, Suegno, Sognare, Suegno. Vendere, Vender, Vendere, Vender. Prendere, Impréstito. Pedir prestado. Prendere, Impréstito. Pedir prestado. grido, gritar, grido, gritar, grido, gritar, grido, gritar, amore, amor, amore, amor, amore, amor, godere, disfrutar, godere, disfrutar, godere, disfrutar, godere, disfrutar, tirare, allar, tirare, allar, tirare, allar, guidare, condosir, guidare, condosir, guidare, condosir, uccidere, matar, uccidere, matar, uccidere, matar, uccidere, matar, spazzola, cepillo, spazzola, cepillo, spazzola, cepillo, spazzola, cepillo, perdere, perder, perdere, perdere, perder, perdere, perder, o rompere, descanso, o rompere, descanso, o rompere, descanso, invitare, invitación, invitare, invitación, invitare, invitación, grido, gritar, grido, amore, amor, amor, amore, amor, godere, disfrutar, godere, disfrutar, tirare, allar, tirare, allar, guidare, conduzir, guidare, guidare, conduzir, uccidere, matar, uccidere, matar, uccidere, matar, perdere, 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 o rompere, descanso, o rompere, descanso, invitare, invitare, invitación, invitare, invitación, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, trasportare, trasportare, llevar, trasportare, llevar, trasportare, llevar, trasportare, llevar, VENTOSO POSTA CORREO POSTA CORREO POSTA CORREO POSTA CORREO BRUTTO FEO BRUTTO FEO BRUTTO FEO BRUTTO FEO RIDERE RISA RIDERE RISA RIDERE RISA RIDERE RISA MOSTRARE espectáculo mostrare espectáculo mostrare espectáculo mostrare espectáculo soffio soplo soffio soplo soffio soplo soplo raccogliere, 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 dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, trasportare, llevar, trasportare, llevar, passaggio, pasar, passaggio, pasar, ventoso, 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 posta, correo, posta, correo, brutto, feo, brutto, feo, ridere, risa, ridere, risa, mostrare, espectáculo, mostrare, espectáculo, soffio, soplo, soffio, soplo, visita, visitar, visita, visitar, visita, visitar, mettere, poner, mettere, poner, mettere, poner, tenere, sostener, tenere, sostener, tenere, sostener, tenere, sostener, inviare, enviar, inviare, enviar, inviare, enviar, inviare, enviar. Aquila, Aguila, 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 Äquila, aspro, agrio, aspro, agrio, aspro, agrio. aspro, agrio, di spessore, grosso, di spessore, grosso, di spessore, grosso, attraverso, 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 malato enfermo malato enfermo malato enfermo malato enfermo assetato sediento assetato sediento assetato, sediento, assetato, sediento visita, visitar, visita, visitar mettere, poner, mettere, poner tenere, sostener, tenere, sostener inviare, enviar, inviare, enviar aquila, aguila, aquila, aguila aspro, agrio, aspro, agrio dispessore, grueso dispessore, grueso attraverso, a través de malato, enfermo malato, enfermo assetato, sediento sediento, tutti e due ambos tutti e due ambos tutti e due ambos arretrato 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 hacia atrás débole débiles débole débiles débole débil débole débiles presto rápido presto rápido presto Rapido. Presto. Rapido. Barbiere. Barbero. Barbero. Barbiere. Barbero. Barbiere. Barbero. En giro. Alrededor. En giro. Alrededor. In giro. Alrededor. in giro al rededor forte fuerte forte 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 dietro a detras dietro a detras dietro a detras dietro a detras destra correcto destra correcto destra correcto destra correcto magro delgado magro delgado Magro Delgado Magro Delgado Tutti e due Ambos Tutti e due Ambos Arretrato Hacia atrás Arretrato Hacia atrás Debole Débiles Débole Débiles Presto Rápido Presto Rápido Barbiere Barbero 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 In giro Alrededor In giro Alrededor Fuerte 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 Dietro a Detrás Dietro a Detrás Destra Correcto Destra Correcto Magro Delgado Magro Delgado Affamato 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 Abbriento Affamato Abbriento Affamato Abbriento Affamato Abbriento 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 mercato barato fumo fumar fumo fumar fumo fumar fumo fumar appena solo appena solo appena solo appena solo buco agujero buco agujero buco agujero buco agujero cerratura bloquear cerratura bloquear cerratura bloquear cerratura bloquear insieme juntos insieme juntos insieme juntos romanzo novela romanzo novela romanzo novela romanzo novela novela prima antes de prima antes de prima antes de prima antes de assente ausente assente ausente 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 affamato hambriento affamato hambriento a buon mercato barato a buon mercato barato a buon mercato barato a buon mercato不管 Bloquear, serratura, bloquear, insieme, juntos, insieme, juntos, romanzo, novela, romanzo, novela, prima, antes de, prima. Antes de, assente, ausente, ausente, il giro, redondo, il giro, redondo, il giro, redondo, il giro, redondo, vittoria, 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 vittoria. FORTUNA PASSO PUNTO COPIA PAREJA COPIA PAREJA COPIA PAREJA COPIA PAREJA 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 UFFICIAL UFFICIAL FARFALLA MARIPOSA FARFALLA MARIPOSA FARFALLA MARIPOSA FARFALLA MARIPOSA TORRE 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 IL GIRO REDONDO IL GIRO REDONDO Vittoria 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 Fortuna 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 Passo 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 Punto Punto, puntuazione, punto, puntuazione, copia, pareja, copia, pareja, umano, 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 ufficiale, oficial, ufficiale. Farfalla, mariposa, farfalla, mariposa, torre, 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 sposare, casar, sposare, casar, sposare. Casar, sposare, casar, contro, encontrar, contro, encontrar, contro, encontrar. Contro, encontrar, ponte, puente, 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 puente. Tesoro, querido, tesoro, querido. Vivo, viva. Viva, vivo. Viva, vivo. Viva, vivo. Viva, vivo. Viva. Viva, vivo. Viva, vivo. Viva, vivo. Viva, vivo. ghisante pisello ghisante pisello ghisante segreto, secreto, segreto, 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 secreto, segreto, secreto. chiaro, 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 chiaro. sposare, casar, sposare, casar. Contro. Encontra. Contro. Encontra. Ponte. Puente. Ponte. Puente. Tesoro. Querido. Tesoro. Querido. Vivo. Viva. Vivo. Viva. Viaggio. Viaje. Viaggio. Viaje. Selvaggio. Salvaje. Selvaggio. Salvaje. Pisello. Ghisante. Pisello. Ghisante. Segreto. Secreto. Segreto. Secreto. Chiaro. Claro. Chiaro. Claro. Caccia. Cafar. Caccia. Cafar. Caccia. Cafar. caccia, caffar, menzogna, mentira, menzogna, mentira, menzogna, mentira, orgoglio, orgullo, bomba, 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 pasto, comida, pasto, comida, pasto, comida, pasto, comida, gioia, alegría, gioia, alegría, gioia, alegría, gioia, alegría, capo, jefe, capo, jefe, messaggio, mensaje, messaggio, mensaje, messaggio, mensaje, messaggio, mensaje, colpire, golpear, colpire, golpear, colpire, golpear, colpire, golpear, sangue, sangre, sangue, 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 sangre, caccia, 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 menzogna, mentira, orgullo, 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 bomba, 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 pasto, comida, pasto, comida gioia, alegría, gioia, alegría capo, jefe, capo, jefe messaggio, mensaje, messaggio, mensaje colpire, golpear, colpire, golpear sangue, sangre, sangue, sangre moneta, acuñar moneta, acuñar moneta, acuñar moneta, acuñar palestra gimnasio palestra gimnasio palestra gimnasio palestra gimnasio enorme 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 abbagliare ladrar abbagliare ladrar abbagliare ladrar abbagliare ladrar trigione prision trigione prision trigione prision prision palcoscenico estenario palcoscenico estenario palcoscenico estenario palcoscenico estenario votazione votar votazione VOTAR VOTAZIONE VOTAR VOTAZIONE VOTAR COSTA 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 COSCA MUSCOLO MUSCULO Musculo Programma Programma Programar Programmar Programma Programmar Moonita moneta, acuñar, moneta, acuñar palestra, gimnasio, palestra, gimnasio enorme, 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 enorme abbaiare, ladrar, abbaiare, ladrar trigione, prisión trigione, prisión palcoscenico, escenario palcoscenico, escenario votación, votar votación, votar costa, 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 costa musculo, musculo musculo, musculo programma, programar programma, programar fresco, fresco, fresco fresco, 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 fresco eroe, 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 guardia, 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 guard memoria valle valle immagine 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 paura temor paura temor paura temor foresta bosque foresta bosque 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 exame examen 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 fresco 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 eroe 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 guardia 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 memoria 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 valle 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 ma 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 paura temor paura temor foresta bosque foresta bosque in Esame, Examen, Examen Fábrica, Fábrica, Fábrica Femina, Hembra, Hembra, Femina Hembra, Femina Hembra, Pazzo, Loco pazzo loco pazzo loco pazzo loco aquilone come ta aquilone come ta aquilone come ta aquilone come ta osso ueso osso ueso osso ueso contanti effettivo contanti effettivo contanti effettivo contanti effettivo ciotola cuenco ciotola cuenco ciotola cuenco ciotola cuenco penne piel penne piel penne piel penne piel tartaruga tortuga tartaruga tortuga tartaruga tortuga tartaruga tortuga coraggioso, valiente, coraggioso, valiente, coraggioso, valiente. pregare, orar, pregare, orar, pregare, orar, pregare, orar, femmina, embra, femmina, embra, pazzo, loco, pazzo, loco, aquilone, cometa, aquilone, cometa, osso, ueso, osso, ueso, contanti, effettivo, contanti, effettivo, ciotola, cuenco, ciotola, cuenco, pelle, piel, pelle, piel, tartaruga, tortuga, tartaruga, coraggioso, valiente, coraggioso, valiente, pregare, orar, pregare, orar.